Questa non è una dea gentile, è Artemide, signora delle foreste, custode del silenzio, e adesso sta guardando proprio te. Benvenuti su Sussurri dal Mito. Vi accoglie il silenzio che precede il scoccare della freccia, l'attimo sospeso in cui il mondo trattiene il respiro e la natura rivela il suo volto più antico e spietato. Lasciate che i vostri occhi si abituino alla penombra, perché è qui, tra le fronde intrecciate di querce millenarie e sotto il manto trapuntato di stelle, che inizia il nostro viaggio. Non cercate il frastuono delle vostre città o la luce accecante del giorno, poiché il mio regno inizia dove finisce il dominio degli uomini, oltre il confine tracciato dalla paura e dal rispetto per ciò che è selvaggio. Io sono la voce che sussurra tra le foglie mosse dal vento notturno, sono lo sguardo che vi osserva dal folto della boscaglia, sono il riflesso argenteo sulla superficie immobile di un lago di montagna. Io sono Artemide. I poeti e gli aedi mi hanno chiamata con molti nomi nel corso di 2000 stagioni. La cacciatrice, la signora delle belve, la vergine dell'arco d'argento, Febe. Figlia di Zeus e Latona, sorella gemella dello splendente Apollo, ho scelto di volgere le spalle ai banchetti dorati dell'Olimpo per camminare a piedi nudi sulla terra umida, circondata dal coro delle mie ninfe e dalla fedeltà silenziosa dei miei segugi. Mentre mio fratello guida il carro del sole, portando la ragione e la musica, io custodisco i misteri della luna, il parto delle creature selvatiche e la legge inviolabile della foresta. Non sono una dea che siede su troni di marmo. Il mio tempio è il bosco sacro, i miei altari sono le radure bagnate di rugiada, e la mia offerta prediletta non è il fumo degli incensi, ma la preservazione dell'equilibrio naturale. Ascoltate attentamente. Riuscite a sentire il richiamo del gufo che annuncia la mezzanotte? O il passo felpato del lupo che insegue la sua preda? Questa è la sinfonia che accompagna la mia esistenza eterna. Stasera ho deciso di scendere tra voi mortali non per punire l'arroganza, come spesso la storia ricorda, ma per narrare. Le leggende che credete di conoscere sono state spesso distorte dal tempo e dalla voce fallace degli uomini, ma io ero lì. Ho visto il mondo quando era giovane e crudele, ho visto eroi cadere per un solo sguardo proibito e fanciulle trasformarsi in costellazioni per sfuggire a destini avversi. La mia memoria è vasta come il cielo notturno e limpida come l'acqua di sorgente. Vi chiedo di spogliarvi delle vostre certezze moderne e di indossare, anche solo per pochi minuti, la pelle del cacciatore in ascolto. Il racconto che sto per dipanare davanti ai vostri sensi non è una semplice favola per conciliare il sonno, ma una testimonianza vibrante di potere e trasformazione. La luna è alta nel cielo, rotonda e luminosa come una moneta d'argento, e illumina il sentiero che dobbiamo percorrere insieme. Tendete l'orecchio e affinate lo spirito, poiché stiamo per addentrarci nel cuore pulsante del mito, dove ogni ombra nasconde una verità, e ogni sussurro può essere un presagio o una condanna. Seguite dunque il mio passo felpato attraverso il velo del tempo. Lasciate che le foglie secche dei millenni scricchiolino sotto i vostri piedi immaginari e che l'aria si faccia densa, profumata di resina e di antichità. Non siamo più qui, in questo presente fugace, ma siamo stati trasportati nelle valli della Beozia, in un tempo in cui gli dei camminavano sulla terra e le foreste erano templi inviolabili, sacri quanto l'Olimpo stesso. Vi porto nella valle di Gargafia, un luogo che il mio cuore selvaggio ha sempre prediletto per la sua aspra bellezza, per il modo in cui i pini e i cipressi si intrecciano in una volta smeraldina, che quasi sfida i dardi infuocati di mio fratello Helios, il sole. Era un mezzogiorno di piena estate, un momento in cui il mondo sembrava trattenere il respiro sotto il peso di una calura soffocante. Le ombre si erano ritirate,
nascondendosi sotto le radici nodose degli alberi secolari, e il canto delle cicale era un frinire assordante, ipnotico, che saturava l'aria immobile come una vibrazione tangibile. Io, Artemide, la cacciatrice, la vergine dei boschi, sentivo il calore penetrare attraverso la mia tunica corta, un abbraccio ardente che mi spingeva a cercare il sollievo delle acque segrete. Avevo corso a lungo quella mattina, inseguendo cervi dalle corna ramificate come coralli e cinghiali dalle zanne d'avorio, e la polvere della caccia mi copriva la pelle come una seconda natura. Il mio arco d'oro, compagno fedele di 1000 avventure, pesava sulla mia spalla, e la faretra tintinnava dolcemente a ogni mio passo, un suono familiare che solitamente incuteva terrore nelle prede, ma che ora era solo un sussurro metallico nella quiete del bosco. Giunsi infine al mio santuario, una grotta naturale scavata nella roccia viva non dall'arte umana, ma dal capriccio della natura stessa. La pietra pomice e il tufo leggero formavano un arco rustico, e al centro di questo antro sgorgava una sorgente d'acqua cristallina, fredda come il ghiaccio, che formava un ampio bacino bordato di erba soffice e muschio vellutato. L'acqua mormorava, un suono liquido e puro che prometteva purificazione e riposo. Qui, lontana dagli sguardi indiscreti dei mortali e dalle macchinazioni degli altri dei, potevo spogliarmi del mio ruolo di dea implacabile e tornare a essere semplicemente essenza divina, fusa con l'elemento naturale. Le mie fedeli ninfe, le oceanine, erano già lì ad attendermi. Crocale, la più abile nel parrucco, si avvicinò per raccogliere i miei capelli scompigliati dal vento in un nodo ordinato sulla nuca, le sue dita fresche che sfioravano il mio collo accaldato. Nife, Giacinta, Ranis, Psecas e Fiale presero le anfore e iniziarono a versare l'acqua gelida sulle mie spalle, un brivido di piacere assoluto che mi percorse la schiena, lavando via la stanchezza e la polvere. Una di loro mi sfilò i calzari di cuoio intrecciato, liberando i miei piedi che avevano calpestato le vette più alte e le valli più profonde. Un'altra prese la mia tunica, lasciandola scivolare a terra come una nuvola di tessuto prezioso. Ero nuda, splendente nella mia divinità, armata solo della mia purezza e della mia autorità. Quello era un momento di intimità sacra, un rituale che non ammetteva spettatori, un segreto tra la dea e le sue ancelle, custodito dal silenzio della foresta. Ma il destino, o forse le moire che tessono la tela dell'esistenza con fili inesorabili, aveva disegnato una trama diversa per quel giorno fatale. Mentre mi abbandonavo al refrigerio, sentendo l'acqua accarezzarmi la pelle come mani liquide, un rumore diverso spezzò l'armonia del luogo. Non era il passo leggero di una cerva, né il fruscio di un uccello tra i rami. Era un passo pesante, incerto, il passo di qualcuno che non conosce i sentieri segreti. E poi voci umane, ruvide e profane, che chiamavano i cani. Era Atteone, figlio di Aristeo e di Autonoe, nipote del re Cadmo. Un cacciatore esperto, certo, ma in quel momento solo un uomo smarrito che, terminata la caccia mattutina, vagava senza meta attraverso boschi che non gli appartenevano, guidato da una sfortuna cieca e crudele. Il destino lo spinse proprio lì, verso la grotta irrorata dalla fonte. Entrò nell'antro gocciolante, ignaro, con la noncuranza di chi crede che il mondo sia un giardino aperto al suo passaggio. E quando i suoi occhi si posarono sulla scena, il tempo stesso parve fermarsi, congelato in un istante di orrore e meraviglia. Le mie ninfe, vedendo un uomo, un maschio, violare quel santuario con il suo sguardo, cacciarono urla acute che fecero tremare le foglie degli alberi circostanti. Si batterono il petto nudo, cercando disperatamente di coprire il mio corpo con i loro, creando un muro di carne bianca e tremante per proteggere la mia pudicizia offesa. Ma io, sebbene circondata dalla loro devozione, le sovrastavo tutte in altezza. La mia testa si ergeva fiera sopra le loro, e il mio volto, che poc'anzi splendeva di serenità, si accese di un rossore violento, il colore dell'aurora quando annuncia tempesta, o delle nubi colpite dagli ultimi raggi del tramonto. I miei occhi, soliti a scrutare l'orizzonte in cerca di prede, si fissarono su di lui, su Atteone. Vidi il suo stupore,
la bocca semiaperta, le mani ancora sporche del sangue delle sue vittime, l'arco allentato nella mano sinistra. Vidi in lui non un nemico armato, ma l'incarnazione della trasgressione. Aveva visto ciò che a nessun occhio mortale è concesso vedere, la nudità di una dea, la verità svelata della natura selvaggia senza veli. Era un crimine che non richiedeva malizia per essere condannato. La sola presenza, il solo atto di vedere, era un affronto intollerabile alla legge cosmica che separa il divino dall'umano. Mi guardai intorno freneticamente, cercando le mie frecce, il mio arco, strumenti della mia giustizia rapida e letale. Ma erano lontani, posati sulla riva, irraggiungibili in quel momento di urgenza. Non avevo armi se non la mia volontà e l'elemento che mi circondava. Così attinsi l'acqua vendicatrice con le mani a coppa, quell'acqua che avrebbe dovuto purificarmi e che ora diveniva strumento di una maledizione eterna. Con un movimento fluido e potente, scagliai il liquido in faccia all'uomo, bagnandogli i capelli e il volto attonito. E mentre le gocce scivolavano sulla sua pelle, pronunciai parole antiche, parole che non erano suoni umani, ma comandi della natura stessa, vibranti di potere. Ora racconta pure di avermi vista senza veli, se ci riesci. Non fu una minaccia, ma una sentenza, una sfida impossibile, e subito la trasformazione ebbe inizio. Fu un processo grottesco e sublime, una metamorfosi che distruggeva per ricreare. Sulla testa, dove l'acqua aveva toccato per prima, iniziarono a spuntare corna ramificate di cervo vivace, crescendo con una velocità innaturale, lacerando la pelle umana per far posto all'osso e al velluto animale. Il suo collo si allungò, i muscoli si tesero e si riformarono, coprendosi di un pelo ispido e maculato. Le orecchie si appuntirono, mobili e sensibili a ogni minimo fruscio. Le sue mani, quelle mani che avevano scoccato frecce e accarezzato donne, si contrassero, le dita si fusero, le unghie divennero zoccoli duri e neri. Le braccia divennero zampe anteriori, le gambe si assottigliarono in arti agili e nervosi. L'uomo svanì, inghiottito dalla bestia. Ateone provò a parlare, a gridare «Sono io!», a implorare pietà. Ma dalla sua gola non uscì alcuna parola, solo un gemito roco, un verso animale che non aveva più nulla di umano. La sua mente, tuttavia, rimase intatta, crudele paradosso che rendeva la sua punizione ancora più atroce. Comprendeva tutto, sentiva tutto con la coscienza di un uomo imprigionata nel corpo di una preda. Il terrore lo invase, un terrore primordiale che gli fece dimenticare la sua nobiltà, la sua stirpe, il suo orgoglio. Fuggì via da quel luogo sacro, stupendosi della velocità con cui le sue nuove zampe divoravano il terreno, saltando rocce e cespugli con una grazia che non aveva mai posseduto da umano. Ma la tragedia non era ancora compiuta. Mentre correva attraverso la foresta che un tempo era il suo regno di cacciatore, sentì un suono che gli gelò il sangue, un suono che conosceva fin troppo bene, l'abbaiare dei suoi cani. Erano tanti, una muta feroce e leale che lui stesso aveva addestrato. C'erano Icnobate dal fiuto infallibile, Melampo di Sparta, Panfago, Dorceo, Oribaso dagli occhi di fuoco, Enebrofono, Eterone, e Lailape. Decine di loro, spinti dal vento che portava l'odore di una preda fresca e spaventata. Non riconobbero l'odore del loro padrone, ormai celato sotto l'effluvio selvatico del cervo. Per loro, quella creatura che fuggiva non era colui che li aveva nutriti e amati, ma solo carne da inseguire, da abbattere, da strappare. Ateone li vide arrivare, un'onda di zanne e pelliccia che si riversava tra gli alberi. Provò a fermarsi, a guardarli negli occhi, a imporre quell'autorità che aveva sempre esercitato su di loro. «Fermatevi! Sono Ateone! Sono il vostro padrone!» avrebbe voluto gridare. Ma il suono che emise fu solo un bramito disperato, che eccitò ancor di più la loro ferocia. Li vide circondarlo, vide i loro occhi privi di riconoscimento, pieni solo della brama di sangue. Il primo a raggiungerlo fu Melampo, che gli affondò i denti nel fianco. Poi arrivarono gli altri, una marea inarrestabile. Lo azzannarono ovunque,
strappando la carne che non era più umana, ma che conteneva ancora un'anima umana sofferente. Il dolore era atroce, un fuoco che consumava ogni pensiero razionale, lasciando solo la pura e semplice agonia della vittima. Cadde in ginocchio, o meglio, sulle zampe anteriori, assumendo una posa che assomigliava tragicamente a quella di un supplichevole. Girava il muso verso i cani, come se fossero braccia tese in preghiera, ma non trovò pietà. La foresta risuonava dei latrati trionfanti della muta e dei gemiti morenti del cervo. I suoi compagni di caccia, gli altri uomini che erano con lui, giunsero poco dopo, incitando i cani con grida di gioia, lodando la loro ferocia, cercando con gli occhi Atteone per mostrargli quella magnifica preda, ignari di star guardando la sua fine. Gridavano il suo nome: Atteone! Atteone! Chiamandolo a gran voce affinché non si perdesse lo spettacolo, e a ogni richiamo la bestia morente sollevava la testa, come a dire «Eccomi», ma nessuno poteva capire. Io osservavo tutto questo non con sadismo, ma con la fredda ineluttabilità della giustizia divina. La mia ira non si placò finché la vita non abbandonò quel corpo straziato, finché le 1000 ferite non ebbero pagato il prezzo di quello sguardo proibito. Non c'è crudeltà nella natura, solo conseguenze. L'equilibrio era stato rotto dall'intrusione profana e doveva essere ristabilito col sangue. Atteone non era malvagio, forse, ma era stato imprudente, e nel mondo degli antichi, dove il sacro permeava ogni roccia e ogni sorgente, l'imprudenza era un peccato capitale. Aveva varcato una soglia che doveva rimanere chiusa, aveva sollevato il velo su misteri che non gli appartenevano. La sua trasformazione e la sua morte non furono solo una punizione per lui, ma un monito eterno scolpito nella carne e nella memoria del mondo. Il confine tra mortali e divini è tracciato col fuoco, e chiunque osi attraversarlo, anche per errore, deve essere pronto a perdere se stesso, a divenire altro, a essere consumato dalla stessa potenza che ha osato contemplare. La foresta tornò silenziosa dopo che l'ultimo respiro lasciò il corpo del cervo. I cani, sazi e confusi per la scomparsa del padrone, si accucciarono, leccandosi le labbra insanguinate. Le mie ninfe, ancora tremanti, ripresero lentamente le loro vesti e l'acqua della fonte di Gargafia continuò a scorrere, indifferente, lavando via le tracce di ciò che era accaduto, ritornando pura e cristallina come se nulla avesse mai turbato la sua quiete millenaria. Ma il mito, vedete, il mito non dimentica. Esso raccoglie ogni goccia di sangue, ogni sussurro di dolore, e lo trasforma in storia, in canto, in lezione. E io, Artemide, porto ancora dentro di me l'immagine di quegli occhi umani nel volto della bestia, un ricordo indelebile del potere terribile che detengo e della fragilità estrema di voi mortali, effimeri come foglie al vento d'autunno. Così si spense il respiro di colui che vide l'indicibile, disperso tra le fronde, come polvere che non ha più forma né nome. Non vi è gioia in me per tale destino, né vi è quel sadico piacere che spesso voi mortali attribuite agli dei quando scagliano i loro dardi. Vi è soltanto l'inesorabile, freddo ripristino dell'ordine naturale che era stato infranto. La foresta, che per un istante interminabile aveva trattenuto il fiato inorridita dalla profanazione e dalla successiva brutale mattanza, riprese lentamente il suo ritmo millenario, indifferente al dramma di un singolo uomo. I cani, quelle creature magnifiche e letali che egli stesso aveva nutrito con amore e addestrato con orgoglio, rimasero a vagare confusi tra i cespugli insanguinati. Essi uggiolavano alla ricerca di un padrone che essi stessi avevano cancellato dalla faccia della terra, ignari strumenti di una giustizia più antica della pietra e più dura del diamante. So che un giorno il centauro Chirone plasmerà simulacri per placare il loro dolore, ma questa notte essi appartengono solo al rimorso della selva. Io rimasi immobile sulla riva, le acque della fonte Partenia che tornavano a calmarsi, levigando le increspature provocate dallo scempio fino a divenire nuovamente uno specchio perfetto e immobile per il volto della luna che si apprestava a sorgere. Le mie ninfe, ancora tremanti per lo sgomento di quella violazione,
si strinsero attorno alla mia figura, riordinando le vesti e cercando nel mio sguardo d'argento quella fermezza assoluta che governa le maree e la crescita silenziosa delle foreste. Capite dunque che il confine tra il vostro mondo effimero e il nostro eterno non è una semplice linea tracciata sulla sabbia che il vento può cancellare, ma un abisso profondo colmato di fuoco sacro e mistero insondabile. Atteone non morì semplicemente perché i miei occhi incontrarono i suoi. Morì perché la sua essenza mortale, limitata e imperfetta, non poteva sostenere il peso schiacciante della verità divina senza frantumarsi in 1000 pezzi. È la legge severa che governa ogni cosa sotto la volta celeste. La fiamma brucia la falena non per odio, ma per la sua stessa natura ardente. Ora, mentre il crepuscolo tinge di viola scuro le cime del monte Citerone e le prime stelle iniziano a bucare il velo del cielo come punte di lancia, il ricordo di quel sangue versato è già divenuto nutrimento per le radici profonde delle querce sacre. Tutto ritorna alla terra, tutto viene assorbito, digerito e trasformato nel grande ciclo della vita e della morte che io sorveglio. Voi umani costruite città di marmo bianco e scrivete leggi complesse su pergamene fragili, illudendovi con arroganza di poter dominare il creato, ma dimenticate troppo spesso che siete soltanto ospiti passeggeri in una casa che non vi appartiene e che esisteva ben prima del vostro primo respiro. La selva non perdona chi non ne rispetta i silenzi carichi di significato, e la divinità non tollera chi ne calpesta il sacro pudore con passo leggero. Questa storia antica, che oggi vi ho narrato attraverso i sussurri del tempo, non serve a spaventarvi, ma a ricordarvi con solennità il vostro posto nell'immenso, terribile disegno del cosmo. Riprendo il mio arco, lucente come un raggio di stella caduta, e la mia faretra colma di frecce infallibili, pronte a sibilare nell'aria notturna. La caccia eterna mi attende, non quella fatta solo di sangue e preda, ma quella superiore che insegue l'armonia delle sfere celesti e la purezza incontaminata dei luoghi selvaggi, dove nessun piede umano dovrebbe mai avventurarsi. Lascio la radura al suo silenzio ritrovato, un silenzio che custodisce ora un nuovo, tragico segreto, un monito sussurrato da ogni foglia che trema al passaggio del vento notturno. Non cercate mai di svelare ciò che deve per forza rimanere celato agli occhi dei viventi, e onorate il mistero anche quando non lo comprendete, chinando il capo con umiltà. Io sono Artemide, la lontana, la pura, la cacciatrice che non manca mai il bersaglio, e il mio regno inizia esattamente dove il vostro sentiero finisce. Che la notte vi porti consiglio e un sacro timore per le ombre che abitano i boschi, poiché in esse, quando la luna è alta, camminano ancora gli dei.